ragazzi, scusate tanto se vi ho interrotti. Sei sempre ma discreta. Ho davvero bisogno del vostro aiuto, vi prego, amici. Di che vuoi parlare? Non lo so, non c'è un argomento preciso, ma... Ho capito, ma ti conosco, sputa il rospo, forza. Sei cattivo, Rama, se avessi qualcosa da dire, davvero, lo direi, non ho nessun problema, lo sai. Tiago e Simone, ho bisogno di una mano. Ho una soluzione semplicissima, Mar, elencare i pro e i contro dei ragazzi, ok? Chi ha più aspetti positivi sarà quello che ti merita, capito? Ma che cosa stai dicendo? L'amore non è matematica, Rama. Vedi, amore mio, la matematica è in tutte le cose, soprattutto in una coppia, che è la somma di uno più uno. Allora, chiaro? Chi scegli, il meno peggiore o il più migliore? Non si dice il più migliore. Ma perché devi sempre correggermi? Ti credi il migliore di me? Sì, vero? Sono il migliore, lo sono, però ti amo lo stesso. Ah, amore mio, che bravo. Carini. Basta, sì, basta, concentrati, mi dovete aiutare. Scusa, Mar, scusa, dai. Allora, i contro di Tiago? La tradita con la giraffa. Ma è passato tanto tempo. Con la giraffa è grave. Anzi, è gravissimo, ok? Scrivi. Dimmi contro di Simone. Non lo so. Non so, non posso, credimi. Non posso parlare male del pagliaccino, forza. Davvero. Vediamo, dunque. Una cosa negativa è... È un pochino... Codardo. Codardo? Forse codardo è troppo, scrivo, ma scrivilo codardo. Lo stesso. Va bene. Dice cose stupide. Non si capisce quando parla, sente strane voci. Non si sente la voce. Brucia la frizione, guida col freno a mano e non se ne accorge. Il padre è uno stupido. Sì, stupido, ho fatto. Sì, perfetto, vero? Ma perfetto. Ora i pro, ma sintetizza, ho capito, ok? Vai. Ecco sì, dai, vai con i pro. Festaiolo, volta faccia. Traditore, è un uomo. È sonnambulo, è addormentato. A volte bugiardo, a volte disarmante. I pro. Forza. Litigano. Ma li amo. Già. Ciao e buona fortuna. Che cosa le ha preso a Caridad? Non lo so. Che strano. Caridad. Allora, già che sto da sola, devo risolvere questo problemino. Simone, i contro. Oh. Codardo, volta faccia, addormentato, smanato. Ma questo non è vero. Non sì, si sente sì, la sua sì. voce, guida con il freno a mano tirato. Ha il ragione. Mi tratta da ignorante. Ma ha ragione. Traditore, già, non posso dimenticarlo. Ma è falso. Fantile, festaiolo, sonnambulo, bugiardo. È vero, ha ragione. A volte rovina la frizione è e completamente si crede matto. Superiore. No, oh, non so, non mi ha aiutato molto questo gioco. Sentito? E per caso avete sentito quando ho detto che vi amo e vi adoro? No, non scappare, resta. Ehi, chi sta scappando? Chiudo la porta e poi non sono in una situazione dalla quale fuggire. Ragazzi, a me il talk show non piace, è molto meglio che te. Diego, lasciamola. Sì, ha ragione. Vattene tu, che ci fai? Io non me ne vado. Non litigate, me ne vado. No, tutti fermi, vediamo. No, però, non così, no. Che cos'è questo poster? Che poster? Questo dietro a te. Se l'hai fatto, deve esserci un motivo. Che ne pensi? Sei in dubbio tra noi due? Ragazzi, non parlo dei miei dubbi su di voi con voi. No, di certo, non sono tonta. Sarei un voltafaccia? Io voltafaccia? No, non sei voltafaccia. A volte, ma non sempre. Ma io sarei un festaiolo, no? No, festaiolo no, forse ho esagerato. Ma ricordo una coincidenza bellissima. Voi mi portate i regali dalla 47ª strada. Guarda, Simone, tu mi hai regalato questa. E tu la camicia e la gonna. Non so più cose che mi ha regalato lui, ma non importa, caro. È solo una coincidenza divertente. Non è divertente. No. Sono codardo, addormentato, smielato. E io sono traditore, bugiardo e infantile. E poi la foto è davvero orribile. No, non è orribile, stai benissimo. E poi non prendertela, è solo un gioco. Simone l'ha presa bene, vedi? Infatti me ne vado. Anche io me ne vado. Ma, ragazzi, non ve la prendete per così poco, dai. Devo aggiungere permalosi, è vero. Ragazzi, non hanno cuore, non hanno il cuore di pietra. Dai, non so più che fare. È colpa di Rama. Il suo gioco è una sciocchezza. Lo trovo assolutamente stupido, o sbaglio? Sì, anche Tacio è uno sciocco, o sbaglio? Sono un disastro. I ragazzi in gruppo sono una vera rovina, giusto? Meglio sola che con uno sciocco. Vedi? Per riconquistarti è successo un delirio, vero? Ora la colpa è tutta mia. Ma cosa dici?
Siete sfaticati, questa stanza è in subbuglio, nessuno ha cura di nulla. Tutti fanno il comodo. Basta. Non esagerare, amico, la tua ragazza ti ha fatto arrabbiare, questa è la verità. Ah, perché la tua non ti fa mai arrabbiare. No, la mia non è come la tua. Io sono fiero della mia, capito? La mia ragazza è stupida, si è baciata con Simone e non mi ha riconosciuto per niente. Non posso crederci. Poverino. No, è colpa di Simone, lui l'ha baciata. Ma che cosa dici? Ah, non hai mai rubato la ragazza a un amico, ma basta per favore. Perdere, è inutile che metti Mar in mezzo. È colpa di Mar, se siamo nel caos totale. Ora è colpa di Mar, eh? No, la colpa è tutta vostra, che impazzite per una donna. E ora guardate, ma che faccio quando il mio amore è andato via? Mi preoccupa restare da sola. Mi solleverò con l'aiuto dei miei amici. No, mi sollevo con un piccolo aiuto dei miei amici. Sì, proverò con un po' di aiuto dei miei amici.